Non mi piace per niente questo gioco. Spero che finisca prima che arrivi il mio turno. O quello di Hardin. Perché gli studenti universitari non si lasciano mai sfuggire un'occasione di baciare perfetti sconosciuti? Guardo passare il foglio dalla bocca di Jace a quello della ragazza. Non cade. Trattengo il respiro mentre Hardin recupera il foglio dalla ragazza e lo passa all'altra. Oddio, se bacia una di loro. Per fortuna il foglio non cade. Cade però tra il ragazzo dai capelli rossi e la ragazza con la maglietta gialla. E i due si baciano. Sì, con la lingua. Distolgo lo sguardo inorridita. Ora tocca a me. Ho la gola serrata quando Dan si gira verso di me, con il foglio sulle labbra. Non ho ancora capito bene cosa devo fare. Quindi chiudo gli occhi, poso le labbra sull'altro lato del foglio e inizio a succhiare. Sento aria calda attraverso il foglio. Dan ci sta soffiando. Ma ho già intuito che è troppo difficile e il foglio cadrà. Nello stesso istante mi accorgo che il foglio atterra sulla mia gamba e percepisco le labbra calde di Dan sulle mie. Appena ci sfioriamo, qualcuno strattona Dan all'indietro. Apro gli occhi, ma prima che riesca a capire cosa sta succedendo, Dan è già riverso a terra e Hardin è sopra di lui e gli stringe le mani intorno al collo. Hardin! Hardin! Figlio di puttana! Come osi, eh? Hardin! Fermatelo! Ormai si è riunito un capannello di persone che fa il tifo per l'uno o l'altro. Dan non ha ancora picchiato Hardin. E ne sono felice, ma voglio che Hardin smetta di fargli male. Ma quando vedo Zed uscire in giardino mi sbraccio. Zed! Fermalo, ti prego! Sì, sembrano tutti felicissimi di vedere una rissa. Tutti, tranne me. Zed si avvicina a Hardin, lo prende per il retro della maglietta e lo strattona all'indietro. Infuriato, Hardin cerca di tirare un pugno a Zed, ma lui lo schiva e gli posa le mani sulle spalle. Gli dice qualcosa che non riesco a sentire e poi annuisce rivolto a me. Hardin ha gli occhi iniettati di sangue, le nocche ferite e la maglietta strappata. No, non vado da lui. So quanto è arrabbiato con me. Lo vedo. Ora che la rissa è finita, quasi tutti rientrano a casa. Torna in casa! Tutti mi fissano, ma non importa. Sgomito per farmi largo tra la gente e filo in camera di Hardin. Devo aver dimenticato di chiudere a chiave quando sono uscita, perché, come se non avessi già visto abbastanza orrori, trovo una grande macchia rossa sul tappeto. Qualcuno deve essere entrato e deve aver rovesciato un bicchiere. Fantastico. Corro in bagno, prendo un asciugamano e lo inumidisco. Torno in camera, chiudo a chiave la porta e mi metto a strofinare la macchia. Sento girare la chiave nella porta e cerco di alzarmi in piedi prima che entri Hardin. Che cazzo fai? Guarda l'asciugamano che ho in mano e poi la macchia sul tappeto. Qualcuno... ho dimenticato di chiudere a chiave quando sono scesa. Scusa. È inferocito e non posso neppure arrabbiarmi con lui perché è tutta colpa mia. Se gli avessi dato ascolto e se fossi rimasta in camera, non sarebbe successo niente. Mi toglie l'asciugamano dalle mani e distinto al retro di un passo. Mi aspettavo che rompesse nella stanza e si mettesse a spaccare tutto e anche a strillarmi in faccia. E invece resta in silenzio, il che è ancora peggio. Potresti dire qualcosa, per favore? Credimi, Tessa, è meglio se non parlo adesso. Sì che devi parlare. No! Sì, devi parlarmi. Porca puttana, Tessa! Devi sempre insistere!
Ti ho detto di restare nella mia stanza. Te l'ho ripetuto più volte. E tu che cazzo fai? Non mi dai retta come al solito. Ti avevo avvertita che quelle persone erano pericolose. E tu invece ti sei messa a parlare con Jace. Ma che cazzo ti è passato per la testa? Non sapevo che gioco fosse, ok? E l'unico motivo per cui tu hai deciso di partecipare è perché qualcuno ha fatto il nome di Molly. E per via di questa assurda ossessione che hai per lei. Scusa? Assurda ossessione, dici? Forse non mi piace che il mio ragazzo andasse a letto con lei. Beh, mi dispiace dovertelo dire. Ma se hai un problema con tutte le tipe che mi sono fatto, sarà meglio che cambi università. Cerco qualcosa da dire, ma non trovo le parole. Che c'è? Ti stupisci? Non dovresti. No. Infatti non sono stupita. Neanche un po'. Sono ferita. Vattene. Cosa? Vattene e basta, Tessa. E dove? Torna al dormitorio, non lo so, ma non puoi restare qui. Il dolore che sento nel petto aumenta ogni secondo di silenzio. Vorrei scongiurarlo di lasciarmi restare. Prendo la borsa dal letto e la metto in spalla. E spero che mi chieda scusa o che cambi idea. Ma lui si volta verso la finestra e mi ignora. In fondo alle scale mi sento tirare per il retro della felpa e mi giro trattenendo il fiato, pregando in silenzio che non sia Jace o Dan. È Artin. Torna di sopra. Sbuffo e lo seguo in camera. Chiude la porta e si gira e mi mette con le spalle al muro. Mi dispiace. Spinge i fianchi contro i miei e appoggia una mano sulla porta accanto alla mia testa per non farmi muovere. Anche a me. Non è vero che sono andato a letto con quelle ragazze. Il mio primo istinto quando mi arrabbio è di fare il più male possibile all'altra persona. Ma non voglio che tu te ne vada, per favore. Sto cercando di cambiare. Di cambiare per te. Ok? Non avevo paura di te. No, beh, un po' sì in quel momento per via della macchia sul tappeto. Ma in realtà avevo più paura per te quando picchiavi Dan. Temevo che tu lo uccidessi o qualcosa del genere. Rischi un sacco di guai se prendi a botte qualcuno. Vediamo se ho capito. Ti preoccupavi delle ripercussioni legali? Piantala di ridere. Sono ancora arrabbiata con te. Anch'io ce l'ho ancora con te, ma sei molto buffa. Mi fai ammattire, Tess. Quando sei arrabbiata dici un sacco di assurdità. E in più ti comporti come una bambina. Nonostante gli insulti che sta snocciolando, continua a baciarmi sul collo e sì, a spingersi contro di me. Ci sono tante cose da dire, altri problemi da risolvere, ma in questo momento voglio solo smarrirmi in lui e dimenticare questa serata.